Dopo l'incontro col prefetto, finalmente sembra che il cantiere dell'Albera possa finalmente sbloccarsi. Terna si è impegnata in 3 mesi a risolvere il problema dei tralicci e finirà questo ennesimo ostacolo a questo cantiere che sembra infinito. Cantiere infinito, quello dell'Albera, che questa volta però sembra sbloccarsi per davvero. Lunedì al via i lavori, giorno che verrà ricordato come l'inizio della fine di una pagina buia della nostra città. Questa mattina un vertice tra i tecnici Terna, titolare dei tralicci in questione, e ATI, in rappresentanza dell'azienda incaricata dei lavori. Un incontro tra le parti in vista degli scavi per l'eliminazione dei tralicci presto riposizionati attraverso un impianto sotterraneo. Speriamo che alla fine i vicentini possano avere quest'opera, che è fondamentale per la città di Vicenza ma anche per tutto l'Ovest vicentino. Come ho detto più volte, il traffico di tutto l'Ovest vicentino confluisce qua e trova in questa sede un collo di bottiglia che deve essere risolto.